Il Fiori all'Occhiello La zona classica nella quale ci troviamo e i vini della vicina Valpolicella quindi anche Valpolicella Ripasso e l'Amarone La nostra azienda usa solo uve tradizionali quindi uve autoctone la Corvina, la Rondinella e la Morinara che sono le uve per eccellenza della zona veronese Abbiamo il Bardolino a cui siamo molto legati che è un vino fresco e fruttato il Bardolino Chiaretto che è la versione in rosa quindi è un rosato molto fresco e fruttato che è un vino veramente piacevole per il periodo estivo in questa bellissima bottaia che vedete abbiamo sia le piccole barrique da 225 litri sia abbiamo botti da 50 ettolitri e da 25 ettolitri qua riposano i grandi vini rossi della Cantina Zeni fra questi c'è anche un vino prodotto con solo uva Corvina che è un monobitigno questo vino ci sta particolarmente a cuore in quanto è stato prodotto per la prima volta dal nostro papà Gaetano abbiamo portato avanti la sua tradizione prodotto con 100% di uva Corvina Grossa che si chiama a noi in dialetto Corvinone che ha una grande potenzialità una grande spezia è un vino con una grande longevità la prima annata che abbiamo prodotto è stata nel 1986 abbiamo ancora qualche bottiglia che abbiamo provato proprio pochi mesi fa e ci ha dato grandissime soddisfazioni perché ancora un vino fresco è sempre ben possibile ma siamo rimasti veramente estrefatti per questa grande grande longevità l'altro vino importante della Cantina Zeni naturalmente è la Marone della Valpulicella e anche questo vino ci sta dando grande soddisfazione a livello internazionale e anche questo vino ci sta dando grande soddisfazione